C'è una storia del diluvio universale un po' in tutte le mitologie antiche e le fedi. Una compagnia teatrale italiana ha portato questa storia in un luogo che evoca sicuramente le origini dell'uomo, come la Rift Valley. Il nostro corrispondente da Nairobi, Enzo Nucci. You got it. All right, you wanna go? Tre palcoscenici costruiti nella savana intorno alla platea. Sulla scena si rappresentano in sei quadri le storie del diluvio universale secondo la tradizione di ebrei, sumeri, indiani, africani, indoamericani ed eschimesi. Tutti popoli geograficamente lontanissimi ma con radici comuni nello stesso mito, la palingenesi che segue la colpa. Diluvio, diretto da Monica Maimone della compagnia teatrale di Valerio Festi, è stato presentato nello scenario naturale del lago di Laikipia nella Rift Valley in Kenya. In scena 150 artisti di 32 differenti nazionalità e 100 tecnici dietro le quinte per rendere possibile un evento molto complesso dal punto di vista tecnico. È il primo di tre spettacoli del progetto Acqua, che nei prossimi due anni vedrà impegnati gli spagnoli della Fura de Baus e il gruppo di Franco Dragone, fondatore del Cirque du Soleil. La storia africana del diluvio è legata al primo omicidio. Oggi gli omicidi sono all'ordine del giorno e di quello noi vogliamo parlare, della possibilità che un diluvio non sia bastato all'umanità, sia dal punto di vista ambientale sia dal punto di vista della coesistenza tra gli uomini. Il progetto ha lo scopo di mettere le capacità artistiche delle tre compagnie al servizio dell'ambiente. Quest'anno si è cominciato con l'acqua. La scrittrice Cookie Gallman ha ospitato l'evento nella sua oasi per la tutela dell'ambiente. Io penso che è importante in questo momento nella storia del nostro pianeta fare tutto quello che si può come individui per cercare di fare la nostra parte per aiutare il fermarsi del cambiamento climatico.